Abitato sin dall'antichità, Belforte Allisauro, posto nel Montefeltro Marchigiano a confine con la regione toscana, può ben definirsi uno scrigno poliedrico di bellezze artistiche, naturalistiche e di peculiarità gastronomiche. Presenza possente e identitaria di Belforte Allisauro è il castello, una struttura le cui origini si perdono nel Medioevo e che subì modifiche durante il Rinascimento, ad opera, probabilmente, dell'architetto senese Francesco Di Giorgio Martini. Legata alla storia di questo maniero è la figura del prussiano Federico Hermann von Teneré, barone di Beaufort, che, nella seconda metà dell'Ottocento, vista l'assonanza del suo cognome con il paese di Belforte Allisauro, lasciò in eredità una somma di denaro con la quale si doveva riacquistare l'antico castello col fine di utilizzarlo come edificio scolastico. All'inizio dell'abitato troviamo la grande edicola in terracotta realizzata nell'anno santo 1900 da Pietro Lucarini. Erede di quella che era l'antica pieve di San Lorenzo in Foglia è la novecentesca chiesa omonima, che racchiude al suo interno testimonianze artistiche, provenienti da diversi edifici religiosi del territorio belfortino, databili tra 600 e 900. Poco lontano dal centro abitato troviamo Campo, piccolo borgo medievale caratterizzato da una casa torre e da un edificio religioso che reca, sulle pareti esterne, sculture erratiche raffiguranti volti e teste d'animale. Pietre che furono mute testimoni di eventi bellicosi che videro protagonista un giovane Federico da Montefeltro. Belforte Allisauro è famosa per due peculiarità gastronomiche. L'oro liquido, il miele, definito anche nettare degli dei, prodotto da operose api, e il tartufo, prelibato tubero che sapienti mani di cercatori riportano alla luce del sole per impreziosire gustose creazioni culinarie. Questa parte di Montefeltro, a confine con il Parco Naturale Interregionale del Sasso Simone Simoncello, stupisce per i suoi ameni paesaggi, per i lussureggianti pascoli, un luogo adatto per rilassanti passeggiate a cavallo nella natura.